Imparare l'italiano è bello perché... Imparare l'italiano è bello perché... Perché posso leggere in italiano e alimentare la mia fantasia. Imparare l'italiano è bello perché posso parlare con i miei nonni, con mio papà e con i miei amici in Sardegna. Imparare l'italiano è bello perché posso guardare i cartoni animati in italiano a casa a Padova. Imparare l'italiano è bello perché potrei cantare una canzone italiana. Ho problemi nella testa, funziona a metà. Ogni tanto parte un suono che fa. Testa che gira come kebab. Spengo la musica dentro al club club. Imparare l'italiano è bello perché posso parlare con tutta l'Italia. Imparare l'italiano è bello perché quando giochi, leggi, parli e fai tante altre cose che fai con gli amici è importante. Imparare l'italiano è bello perché quando vado in Italia posso parlare con altri bambini. Quando vado in bicicletta posso leggere le indicazioni stradali. Imparare l'italiano è bello perché si può giocare con gli amici italiani e si può stare in laboratorio di cinema d'animazione con Eleonora. Inoltre, il cibo ed il gelato in Italia sono veramente squisiti. Imparare l'italiano è bello perché l'italiano è una bella lingua e mi diverto ad impararla. E il cibo in Italia è molto buono. L'italiano è una bella lingua, si può usare quando serve. Mangiare è molto buono. In Italia il gelato è buono e Venezia è bellissima. Imparare l'italiano è bello perché puoi parlare con cantanti e giocatori italiani famosi. Sofia. Cristian. Emma. Martina. Alessandro. Annalena. Giuseppe. Alice. Elena. Carlina.